no, non quell'anno regolamentare vabbè si è ripreso tutto Vitti, me la fai ora? Viglia, fai ora. Gli ho dato, glielo ho dato. Che bella vita è. Che bella, glielo ho dato. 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 Sì, un po' troppo abbondare, però quello è a discrezione di ognuno. Sì, un po' troppo abbastanza grande, grande Iafo. Sì, un po' lontano. Sì, però... Sì, un po' troppo abbastanza grande. Sì, un po' troppo abbastanza grande. Sì, un po' lontano. Sì, un po' lontano. Sì, un po' lontano. Grazie. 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 Dov'è? Marco, se è infortunato è ci non può più rientrare per tutta la partita. Se è infortunato è ci non può più rientrare per tutta la partita. Può rientrare? Sì. Grazie a tutti. Noi, non so dove hai risa che a fare l'intervista. Vai Blu. Glamo! Glamo! Giulie! Chiudi, chiudi! C'è il master! Vai al blu! Vai al blu! Chiudi, chiudi! Perciamolo! Vieni! Siamo a blu! Tutti in maratona, come una bomba il tipo esplorerà Noi siamo qui, voi siete là, le prole e forze vincerà Come una bomba il tipo esplorerà Noi siamo qui, voi siete là, le prole e forze vincerà Relatamente, almeno con un buio Ale, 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 l'azzunno Si malzzaino! È il blu! tik Hun è presa, è presa, è presa dai Simo, dai Simo è presa, è presa, è presa è presa, è presa, è presa, è presa dai golli, ti mettiamo da giù giù bella difesa, concentrati difesa, difesa dai Simo, dai Simo dai Simo, dai Simo e ai Blu non ho dovuto perdere tutta la voce infatti, posso essere? io non posso bozzare Grazie a tutti. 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 Sì, Giavo! Giavo! Io stai facendo la cane questa ripresa! Mamma mia, Pierini! Chi l'ha detto adesso? Mamma mia, Pierini! Perché è dura girarla! Finisco la... Mamma bella, regalato! No! Regalato! Bravo, Doc! Sì, Sara! Sì, Sara! Sì, Sara! Iamo, blu! Brava, Sara! Che lavorato! Quanta scenica! Hoi, hoi! Hoi, hoi! Non il mai noi, dai! Ma se paga male. Quanta! Tu! Quanta, tu! Hoi! Sììììììì! Sììììììììì! Sììììììììì! Sììììììì! Sììììììì! Ok, se c'è l'unico grande, non c'è l'unico due. A me, a me, tranquillo, se c'è l'unico... A me, tranquillo. Bravo! Accorcia! Mettiamola giù, tranquilli ragazzi! Questa è semplice! Mamma non c'è l'unico... Ma sono bravi loro, eh? Sì, sì. Feroce, dai, Andre! Sì, sì! Jaupo, guarda, prima di tirare! Difesa! Guardate! Bello! Quattro! Va bene, va bene Jaupo, va bene! Questo andava bene! Ragazzi, non è finita! Sforza! Sforza blu! Sforza! Bravo! Bravo, Pavel! Jaupo! Jaupo, occhio, guarda! Sforza blu! Sforza! E' buono! Che è per di tempo questo eh! Sforza! Non è finita la difesa! Sforza! Dai, dai, cattivo! Dai! Dai, soste! non hanno fatti la barbone l'hanno capito ormai ma buona dei dio cambia cambia come mai parla di nuovo dei blu accorcia accorcia non è finita andiamo grande grande non lo vediamo sei oltre brava è attivo secondo me ragazzi vengiamo sono sei punti dai sei oltre sei oltre sei oltre no dai ma te la solo no dai no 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.